l'eco di un affetto da asceta solitario amato il tutto il fiore gentile e il brutto agrifoglio il verde dei prati e il pino brullo il palpito di aprile e il gelo di gennaio perché adesso cerco in vano l'eco di un affetto commento perché nella tua superba solitudine non hai mai amato un essere umano